Ecco Dove cazzo andate? E' una città con un fianco Sì Sono spariti i maialasi Ora vanno a quella magiazza, è davvero? Si, si Ci passano sotto la barca Sono spariti i maialasi Eravamo che ci capiscono la traina No, ci hanno visto a noi No, si fa paura, mica la gente Io va già Yess she Ma io le ho state tre, quattro A casa, direzze il telefonino là E io invece vi ho fatto a casa Grazie.